Dana, è in questa foresta che vive il Grinch? Sì E anche la Befana? Sì Per favore, Dana, andiamo a guardare Ti spaventerai subito Non sai mai cosa succede lì Solo andiamo nella foresta Ci nascondiamo e guardiamo chi passa Va bene Però se vediamo il Grinch Non so cosa gli faccio L'altro giorno ci ha rubato il panettone e i giocattoli di Natale Cos'era? Sono dei pipistrelli, alcune volte passano Dana, guarda! Che carino! Non pensarci nemmeno Non sai dove ti potrebbe portare Carino! Dana, mi sembra che vedo qualcuno Anch'io, ma credo che sia il Grinch Hai paura? Chi? Io? No! Io vado a vedere Tu invece stai qui e non vai da nessuna parte Vedi? Vedi vedi Vedi? Vedi! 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 Svei mraki man si pesano S дети Vedi! Vedi?! chi sei le persone mi chiamano la signora sappia pensavo che eri la bifana oh no odio bambini odio cioccolato odio i regali ma cosa vuoi da me sono troppo vecchia mi serve un aiutante per esempio raccogliere il legno e perfumare non è vecchia si ma dove sei andata e non pensare neanche di scappare quindi devo raccogliere il legno si per favore devo dare da mangiare al mio lupo se no ti mangerà per pranzo c'è qualcuno no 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 i vermi che schifo rosso mal di testa giallo pressione bassa marrone mal di pancia verde dormirà bene oh dormire va bene spero che basteranno no no prima dove sei prima c'è qui come va con il legno tutto va benissimo sono sporchissimo spero spero di da bene spero di da bene spero di da bene spero di da bene la tua mia dai mi da bene grazie o po spero di da ne sparpissimo dun hai Oh Cosa faccio? Cosa faccio? Dov'è? E se qualcuno l'ha rubata? Devo chiederlo a Befana, forse adesso qualcosa Donna, attenta! Eh, ragazze, spezzate! Volevo solo darvi questa! Sì! Vediamo cosa ci sembra? Sì! Cos'hai? Ha ha ha! Hai un carbone!